Sogni un'auto ma hai tanti dubbi? Evo è la soluzione per te! Evo come sempre full optional di serie, questo mese con un vantaggio di 2000 euro su tutta la gamma. Evo 3 da 190 euro al mese, Evo 4 e 5 da 210 euro al mese, Evo 7 da 6 e 7 posti, da 349 euro al mese. Inoltre se hai un'auto da rottamare, la valorizziamo noi. Se sei un'azienda e la tua esigenza è un autocarro interamente deducibile, New Evo 4 Cross ha soli 24.990 euro. Ti aspettiamo in concessionaria per trasformare il tuo sogno in realtà.